Non c'è come le screen, però c'è sempre per vincere. C'è come si tocca per vincere. Come fare le screen? Quattro, quattro. C'è sempre la snagg. C'è sempre la snagg. No, tenendo a coventi. Oh cazzo, no, regalami lì, gà. Nooo. Quattro? Travi l'intervento? Arriva, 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 arriva. Ha poca anima quella. Guardate. Eh, scusa. Nooo, frà, ti odio. Qua c'è una spasta, regà. Io? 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 Che schifo le doppie pistole, regà. Che schifo la cappa. Regà con uno lì ha ferito i 35. Venite qua da me, regà. Arrivo io con te. Due ragazzi riusciti a fettare contro questi. Un pilo schiaffato. No ma, mi ha laggato. Aspetta, mi fai libero, mi si stiria. Arriva. Uh, che bello. Guarda. La mitraglietta quella bella, anzi che la P90 quanto è più bella. Da me c'è un lancio di granate, regà. Eh sì, ma perché almeno ve li fate voi. 40, 40, 40. A uno. Al Babbo Natale. Cosa fa? Non so. Allontanati un attimo. Allontanati un attimo. Contro tre. Da te. Ah no. Uh, buono. Buono, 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 buono. Il Babbo Natale è guante. La terra. Buono, buono. Buono, regà, mi è piaciuto. Riga, su siete. Riga, qua da me c'è, ci sono due pompe oro. Riga, la terra uno. Uh. Pushate, pushate. Uh. Easy, dude. No, no, no. Voglio le trappole, voglio le trappole. Dio. Guarda, Weld, che buffone. Ma vuoi morire? Pazzesco, Weld. Questa cosa, quanto ci fate che muoiono dalla safe? Ve lo dico io. No, fresco. Z8, Nico e Exi, vuoi dare? Sono... Già nel team. Va là. Easy, dude. Regà, ho distrutto il robo. Ah, però non ho trattato la kill. Vai, solo due kill. Oh, Weld, arrivo, aspettami. Easy. Ho pensato che non arrivo. Quanti faccio schifo. Ma va, anche io stavo scherzando, Manu. Regà, quando ci siamo con Matti comunque sempre... No, Luke, puoi rientrare. Puoi fare un massimo di due provini al giorno. E... Massimo di due provini al giorno. Però non di filo, ovviamente. Quindi, ora, il primo che entra... Gioca. Ah, gente là. Oh, è un totto buono. Oh, è un totto buono. E' un totto buono. E' un totto buono. E' un totto buono. E' un totto buono. Guarda che hanno... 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 Lo sniper. Salta, salta. Mentre ti sopra. Votati con i dati plani. Io ho feriti un botto. Uno. Uno soprattutto. Quello ha lo sniper. 44-1. Bello. Questo mi sniper tantissimo. Uno chiuso. Una terra. Easy, poi. Ma siete due? Ma sei serio? Ma scusa, è quello che era da me? Chi era? Tutto giù. Ah... Hai mica delle strappoline per me. Cucciolina. Dove andiamo? Fatal. Me la sentite? No. Dai, mi sarà buggato. Ma raga, non mi va. Non ci credo, raga. Non andate lì perché è buggato. Ho il mio coso è buggato. Mi fa scendere veloce. Dobbiamo scendere. Eh beh, non è andata fatta. Andate in un posto di merda. Prod. Chi ci mette tre ore a scendere? Ci mette. Eh, ma... Vabbè, io vado al benzinaio qua, raga. Da Prod non ti dico. Ma... Ma... Guardate la live. Guardate come scende. Ci sta. Si è bloccato. Come... Come si chiama? Con l'amico di ninja. Deathman. E io ce l'ha buggato. E io ce l'ha buggato. Si, era armato del cino. E vabbè... Ma quello è il bug... Fatto tipo da lui. Ma poi è bella cosa, è pure storto. Io mi sto troppando. Dove ho pingato. Qua. Alla cosa blu. E sto andando in casa. Un team proprio. Io non ho niente. Scendini. Ma questo caro è quello confuso, raga. Io ho lasciato un po' del nano qua. Ce l'ho, ce l'ho. Ragazzi, su qua da me, su qua da me. Venite all'ingresso. Una terra. Oh, cazzo, la mira. No, raga, non guardatemi la mira. Povero, non riesco. Ma questo... Io ho messo il muro, raga. Non mi ho messo il muro. Dov'è? Ad era uno. No. Dai. Silve. Non c'è munizione di poppa. No, Silve. Cioè, il fuoco qua. Non c'è quanto, il fuoco in canna. Dov'è? Raga, sparate qui. È un po' dentro. È un po' dentro. Madonna. Ma ci capiamo un cazzo, raga. Gabbro pure, Gabbro prima me, Gabbro prima me. Gabbro prima me. Gabbro. Gabbro. Guarda, è un campioncino, ma Dio santo, raga. Raga, è tanto nabba la giù. Eh, credo che mi stirasse pure quella, Gabbro. Vabbè, oramai. Adesso non riesci a saltare. Guarda come mori. Oh. Faccio una benna. Ma questo. Gabbro qua da me. Ah, smirato. No, va. Ah, smirato. No. No, no. Attento, attento. Destra. Sinistra, destra. Sopra. No, cazzo, cazzo fai! Giù, regà, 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 giù, regà, giù, regà, giù, sopra, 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 dietro, dietro, regà, dietro, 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 dietro. Vai, entra, entra. Entra nella porta. Perché, Gabbro ha 17 bende, raga. Ma qua c'è una cildina da qualche parte, eh? Sshh, ragazzi, shhh! Scuri tutta l'aria, dice qui, scuri, scuri. Poi dovevo lo cildino? Qua, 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 qua. Dai, progetto. Sono scelino! Sono scelino! Sono scelino! Dove lo cildino? Ma sei scelino? Eh, ce l'ha preso, destra! Ce l'ha preso, destra! Ce l'ha preso, destra. Ce l'ha preso, destra. Tieni qua qua. Troppa una delle sette bende. Shhh, ragazzi, shh! hai colpi di pompa che ne ho 11 vai fatti una benda fatti una benda vai colpi di pompa ma non ne ho 11 ma ne ho 33 io non ho farò è abbastanza di moda sto gioco raga vai tu passa da sopra quindi altrimenti capro lo so che le vuoi prendere non fa il video scocci è che le vende altrimenti non capisco più dove chi cazzo a chi vai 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 ma mi hai fatto cadere sii raga io penso che capro abbia failato tipo tranquillo alle bende capro alle bende poi c'è uno spazio qua sotto a qualche parte prendo il medic arrivo ragazzi che lagga madonna raga davanti a me davanti a me ce n'è uno dentro sono qua palazziale raga palazziale raga aspettatemi voglio essere lo sfigato non è che solo perchè la banana dovete essere rossissima il dato 13 a terra devo rubarlo più la volta il dato anche lui no raga è biancissimo questo raga questo bianco bello bravo bravo quanto era bianco gilbert abbastanza tanto ehm aspetta il dato 31 raga questo qua mi ha laserato tranquillo ho tante sei la banana ancora il dato 31 ancora chato vengo con te si aiutami ma riga fa schifo la skin della banana a terra aspetta non lo pilate da me no bello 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 raga da dietro raga da dietro raga da dietro